che quindi andando a individuare e illuminare quelle realtà, quelle persone, quelle associazioni che sono in quelle terre di mezzo delle quali nessuno è sicuro, o molte poche persone sicure. E dove si trovano queste terre di mezzo? Queste terre di mezzo si trovano nell'ambito sociale quelle persone che sono senza dimora, per esempio, oppure quelle persone che in quelle situazioni di difficoltà trovano delle soluzioni di speranza, trovano delle vie diverse. Da queste inchieste del giornale, quindi vai a trovare tutta una serie, non so, dei rom che per esempio suonano il violino al conservatorio, un'associazione che aiuta i rom appunto che hanno la passione per suonare ad andare al conservatorio, ad altre realtà di questo tipo qua. Abbiamo iniziato a fare dei libri, così all'inizio senza ben renderci conto di fatto. Il primo libro mi ricordo è stato chiamato Vacanze contro mano, quindi per dare un'alternativa alle solite vacanze, però di contenuto evidentemente, no? E poi da lì man mano abbiamo fatto dei libri prima sul consumo critico, quindi sul consumo critico vuol dire di fatto renderci conto innanzitutto di com'è la realtà e renderci conto di ciò che possiamo fare. Sono delle cose che possiamo fare, possiamo cambiare, altre cose non le possiamo fare, però questo essere coscienti può essere già un primo passo. Allora, sappiamo dei libri come questo qua, Le vie dell'orto, quindi come fare un orto in casa propria. Allora anche lì non è una questione di così essere snob, però forse riappropriarci anche della stagionalità. Adesso puoi mangiare i pomodori tutto il tempo dell'anno, ma non è neanche così giusto. Riappropriarsi di certe stagionalità, oppure come fare i formaggi per esempio, no? Come sapere scegliere i formaggi. Forse ci può aiutare anche ad avere uno stile di vita più sano e anche più giusto, anche più equo. Ma senti, vedo qua però che ci sono anche dei libri per i più piccoli. Sì, da un po' di anni a questa parte abbiamo iniziato anche a fare dei libri per bambini, questo qua appunto è sempre finalizzato, questo è Winston di fatto che è un illustratore canadese che riprende alcune frasi di Winston Churchill, di fatto le mette in bocca a un orso che difende la sua biodiversità dall'assalto dei turisti, per esempio, no? Nel nord del Canada, eccetera, e quindi che lo scoprono eccetera. E come cercate gli illustratori? Perché mi è venuto in mente con il progetto appunto questo qua, con questo libro Winston, come cercate gli illustratori? Cioè gli illustratori, questi progetti per bambini, vengono da voi o siete voi che andate incontro? Tutte e due. Sono alcuni libri che ci piacciono molto perché sono fatti bene, sono scritti bene e sono scritti un po' nel senso che va verso di noi quello che vogliamo fare noi, oppure abbiamo delle storie, delle idee e poi conosciamo alcuni illustratori e chiediamo loro di andare a illustrare. Bene, allora io direi che la nostra chiacchierata può volgere al termine. Io ti ringrazio molto, mi auguro che l'anno prossimo ancora sarete presenti qua in Sicilia, che il progetto possa continuare ancora di più crescendo e facendo quella bellissima SWOT analysis per vedere quali sono le criticità, ma dici infine dove poter trovare i libri di Terra di Mezzo. Tutte le librerie sono distribuite. Ma avete un sito? E poi c'è un sito www.terre.it dove trovate tutte le informazioni e potete comprarle anche online. Molte grazie, salutiamo Piero.